3, 2, 1, vai, 30 scendono destra 3, subito tornante sinistro e sinistra 4 lunga, subito tornante destro, 30, tornante sinistro, subito tornante destro, 30, al secondo cartello sinistra 3, per ritardo a destra 3, per sinistra 4 che al palo diventa 3, apre, 70, al cartello sinistra 5, al rosso sinistra 4, lunga 70, lunga 70, destra 3 sì, per sinistra 3 sì, per destra 3 sì, 30, all'albero tornante sinistro, subito alla ringhiera tornante destro e destra 3 sì, destra 3 sì, 30, sinistra 4, apre, 40, sinistra 4, per destra 3 sì, 60, per sinistra 4 sì, 60, tornante sinistro e sinistra 4, 60, per destra 3 sporca, per sinistra 3 sì, sporca, per destra 3 scompone, al rosso destra 4 sì, per sinistra 4, attenzione tornante destro, molta attenzione, per subito tornante sinistro, 30, stai largo per tornante destro, 30, destra 4 sì, al muro sinistra 4, alla legnaia destra 3, a rail sinistra 3 scompone, scende, per subito tornante sinistro, il cancello, per tornante destro no, sinistra 4 sfiora, 40, a rail destra 3, al cartello rosso sinistra 4 apre, 40, a rovescio stacca per tornante sinistro, 30, a rail destra 4 sì, per sinistra 5, 80, alla fine della discesa, sinistra 3 sì, sporca, si sporca, per destra 5 due volte, a rail sinistra 4 lunga, a rovescio destra 4 lascia taglia, 150, al fine a rail sinistra 5 sfiora, scompone, ripeto, sfiora, scompone, per destra 5, 80, dopo rovescio destra 5, 100 destri, per agli alberi sinistra 4 più, apre, per destra 4 tienila, per sinistra 5 apre tutto, 100, scompongono, e sinistra 5, 100, per arrosso sacrifica destra 2, arrosso sacrifica destra 2 per inversione sinistra, versione sinistra, per destra 2, comprime 80, salgono, stai tutto a sinistra per dosso dritto, 100, destra 5, 50, sinistra 4 più 30, dosso dritto a rail, per destra 4 due volte, stai a destra, 80, scompongono, occhio, sinistra 2, per destra 2, 80, scompongono, salgono, per sinistra 5, 70, a rail destra 3 apre, occhio a rail destra 3 apre, 80, destra 3, alla terra, per sinistra 2, per sinistra 2, 100, scompongono, al ponte con pressione, in destra 3 sale, in sinistra 4 apre, lascia, 80, a rail, tornante sinistro leva, 40, tornante destro, 40, ai noccioli sinistra 4 apre, 80, sinistra 4, 80, e destra 3 si sporca, 60, sinistra 3 si sporca, 80, 80, all'albero ritarda, destra 2, 2, per taglialo dopo, 150, dopo il dosso a rosso, destra 3 si, 60, sinistra 3, 100, a rail, sinistra 3, sinistra 3 si, 60, sinistra 4, per destra 4 apre, lascia, 80, sinistra 5, 100, attenzione, tornante destro, tornante destro, 150, dopo il palo sinistra 2, grazie a tutti! grazie mille!